Signori e signori, dopo aver spacchettato un sacco di ruote, dopo aver speso più di 300 euro su StumbleGuys Oggi ci troviamo qua per trovare l'ultima speciale che ci manca, ovvero il drago Come ben vedete abbiamo il nostro cavaliere, abbiamo il nostro ninja e abbiamo il nostro samurai Per trovare l'ultima speciale oggi spacchetteremo sott'acqua, avete capito bene? Penso a perdere troppo tempo ragazzi, andrei direttamente a girare i giri gratis, eccoli qua, vai, non ce ne priviamo Sperando magari di trovare anche 150 gemme magari Vabbè, 15 gemme, non male Secondo giro, vediamo cosa succede, dai 150 gemme, no, niente da fare ragazzi E andiamo con l'ultimo giro, dopodiché passiamo alle cose serie Tra l'altro c'è una bolla d'aria che si è formata qua, vabbè, fantastico Ok, ok, skin normale, una merda come sempre Ma a noi non ci interessa perché siamo qua per un obiettivo Ovvero l'obiettivo di trovare l'ultima skin Signori e signori, senza perdere troppo tempo andiamo a selezionare la ruota delle skin epiche Dove possiamo trovare l'ultima speciale Mamma mia, il draghetto è super figo e speriamo di trovarlo Andiamo a comprarla 3, 2, 1 Vado sott'acqua e speriamo in bene Ma no, ma che merda, dai Ma che schifo Signori e signori, ho messo gli occhialini perché non vedo un cazzo sott'acqua Quindi andrei direttamente a shopparne altre due Questa volta speriamo in bene Ti prego Stambul, vado Ma fermi perché questo video non può continuare Perché dobbiamo parlare di PUBG Mobile Uno dei giochi più incredibili Fatto il Royale con oltre 50 milioni di player Il gioco ha incredibili skin Anche perché ha delle collaborazioni con aziende molto famose Tipo Baby Shark oppure la serie di Amazon The Voice Unisci di PUBG Mobile e gioca una delle 10 modalità Deathmatch, arcade e chi ne ha più ne metta Ovviamente potete giocare in squadra, in coppia, da soli Insomma, regà, come vi pare Inoltre è il momento di iniziare a giocare Perché è uscita la nuova mappa Livik Che comprende un sacco di minigiochi Insomma, sfidate 50 giocatori e giocate a calcio Oppure giocate alla caccia al tesoro Regà, ci sono un sacco di minigiochi Volete fare un giro in aria? Allora usate la zipline Vi agganciate e scivolate Che dire, signori e signori Adesso tocca a voi Scaricate PUBG Mobile dal link in descrizione E mi raccomando, ragazzi Ci vediamo tutti a giocare Ma no, ma no Ma che merda, raga Siamo andati male Ma possiamo fare di più Questa volta andiamo a selezionare 10 skin Però, regà, non riesco a stare tutto sto tempo sott'acqua Quindi andrò sotto per le prime E poi salirò Speriamo bene 3, 2, 1 Abbiamo pagato Quindi vai Oddio Che è successo? Non vedo niente Non vedo niente Epica di merda Ma dai Ok, raga Intanto qua il telefono si è disconnesso Non so il perché Sto vedendo dal computer Guardate qua Il computer Che cos'è? Ma che cos'è? Che cos'è? Che schifo Ma dai Eh, va bene Altra merda Ma che schifo, raga Ma che schifo Dai Ti prego, gioco Ti prego Dammi qualcosa Dammi qualcosa Ma vaffaculo Ma che cos'è? Regà, io voglio trovare sto cazzo di drago Voglio trovarlo È troppo bello Vi giuro che è la mia seconda speciale preferita Vi giuro Ti prego Ti prego Ti prego Ma no Five minutes later Oh No No Peccato Peccato, raga Peccato Vi prego L'ultima L'ultima Niente da fare Niente ragazzi Niente, niente, niente da fare Questa volta me la sento E sarà quella buona Ve lo posso sicurare Andiamo Ok, metto gli occhialini Metto gli occhialini Ti prego Ti prego Ti prego No Ma no Ma no Dai Dai No Ma che schifo Vado sott'acqua questa volta Che è uscito Non l'ho visto Non l'ho visto Signori e signori Noi non demordiamo E siamo qui per fare di più Questa volta Ti prego Ti prego Allora Lascerò il telefono un po' sopra l'acqua Perché se no Non riesco a vedere niente Raga Quindi Al mio via Questa volta Dammi un doppione 3 2 1 Ma no Ma no Ma no Dammi qualcosa Gioco Vabbè raga Mi sta prendendo per il culo Cioè Mi sta prendendo per il culo Per forza Cioè Vado sott'acqua Non voglio guardare Che merda Che schifo Ma dai Ma dopo aver speso 200 euro Dico io Siamo andati male Ma possiamo fare di più Questa volta Andiamo a selezionare 10 skin Però raga Non riesco a stare tutto Sto tempo sott'acqua Quindi andrò sotto Per le prime E poi salirò Speriamo bene 3 2 1 Abbiamo pagato Quindi vai Oddio Che è successo Non vedo niente Non vedo niente Epica di merda Ma dai Ma vaffaculo Ma che cosa Raga Io voglio trovare Sto cazzo di drago Voglio trovarlo È troppo bello Vi giuro Che è la mia Seconda speciale preferita Vi giuro Ti prego Ti prego Ti prego Ma no Questa volta Me la sento E sarà quella buona Me lo posso assicurare Andiamo Ok Metto gli occhialini Metto gli occhialini Ti prego Ti prego No Ma no Ma no Dai Dai No Ma che schifo Vado sott'acqua Questa volta Che è uscito Non l'ho visto Non l'ho visto Signori e signori Noi non demordiamo Signori e signori Noi non demordiamo E siamo qui Per fare di più Questa volta Ti prego Ti prego Allora Lascerò il telefono Un po' sopra l'acqua Perché se no Non riesco a vedere niente Quindi Al mio via Questa volta Dammi un doppione 3 2 1 Ma vai a cagare Allora Ma vai Ma vai a cagare Ti prego Ma no Ma no Ma no Dammi qualcosa Gioco Possiamo fare di più E possiamo trovare Una skin speciale Perché oggi siamo in piscina Altre 10 Avviate Questa volta Sott'acqua Perché mamma mia Deve portarmi fortuna St'acqua Ma che schifo Ma dai Che merda Che schifo Che schifo Ma cosa mi dai La cinese Dico io Gioco ti prego Ma stumble guys Stumble guys Stumble No ragazzi No ragazzi Io mi sto deprimendo Non ho più forza Di far niente Cioè Ma solo epiche Ma mi da solo epiche Ma poi solo doppioni Magna mi darebbe una skin Che non ho Ma cosa Un doppione speciale Mi ha dato Mi ha dato Un doppione speciale So che possiamo farcela Stumble 3 2 1 Scioppiamo Vai Ok Ok vado sott'acqua Niente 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 Di niente Non ci siamo Seconda scioppata Vado di nuovo Sott'acqua Niente da fare Niente da fare Niente raga Sto gioco oggi Non mi vuole far trovare Neanche mezzo speciale Ma noi non molliamo E ci riproviamo Vai Io vi giuro Io vi giuro Che desistano Stumble Guys 3 2 1 Vado sott'acqua Non vedo niente Vedete solo voi Raga Siamo pronti Per andare a vedere Il risultato 3 2 1 Vabbè almeno abbiamo trovato Due leggendarie Che non avevamo Però guardiamo Il lato positivo Ma niente da fare Ragazzi Scioppare in piscina Non è servito a niente Proviamo a girare Le ultime 10 Ma ormai le speranze Sono veramente bassi Quindi Sperando che il dio Di Stumble Ci faccia un favore No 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 Io voglio il drago Voglio il drago Voglio il drago Niente da fare Raga Niente da fare Trovo Il cazzo di robo qua No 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 Ed eccolo Ci serviva proprio Questo doppione Grazie mille Stumble Ma è gentilissimo Stumble È veramente gentile Ancora un leone Che non me ne faccio niente E niente da fare Non ho trovato niente A questo punto L'ultima speranza L'ultima Spinnata di ruota Ti prego Ti prego Gioco 3 2 1 Regà Me lo sento Regà Me lo sento Il drago Il drago Ma allora Ma dai Ma porca vacca Regà Sono veramente Deluso E incazzato Però Stumble Mi poteva dare Il drago